Io credo che l'ITS si specializzi in modo particolare per fornire ai giovani tutto quel background che permetterà loro di entrare in un settore del mondo industriale, ovvero io non mi aspetto per il mondo farmaceutico che questi giovani vadano in ricerca, ad esempio. Credo invece che abbiano un grosso valore aggiunto quando si tratta dei laboratori di controllo, quando si tratta degli impianti produttivi farmaceutici in particolare, dove la specializzazione e una formazione adeguata sono aspetti fondamentali. Cerchiamo di costruire delle figure che rispondano a un'esigenza ben precisa per l'azienda. I corsi ITS sono la risposta, diciamo, formativa per quei giovani che intendono ad affacciarsi molto rapidamente e con specializzazione al mondo del lavoro. È un corso biennale che cerca di costruire attraverso un'interazione con il mondo delle imprese delle figure professionali adatte per quel mondo. L'interazione con le aziende si esprime a vario livello. Già nella progettazione dei corsi, perché la nostra fondazione ha un tavolo, chiamiamolo pure un tavolo industriale, attraverso il quale noi sentiamo direttamente dal mondo delle imprese quali sono le esigenze. Il secondo aspetto sono gli stage, okay? Questi giovani hanno un monte ore che devono passare per forza all'interno delle aziende. Ultimo, ma non per questo meno importante, è che il corpo docente è fatto anche da operatori delle imprese. La sede al Bioindustry Park è un valore aggiunto. Il Bioindustry Park si è dimostrato capace di portare competenze, di portare interazioni e di costruire un sistema di rete che ci porta a facilitare le interazioni con chi fa ricerca, con chi fa alta tecnologia, con chi fa produzione in questo senso. Il parco di per sé è una sorta di crogiuolo dove arrivano tanti input del mondo biotech. È una cultura che è diffusa e che si percepisce. Prima parlavo di continuamente aggiornarsi, costruirsi, no? Quindi prendere ciò che si apprende all'interno dell'ITS proprio come un punto di partenza. Quindi questo è il primo invito. L'altro aspetto importante è che quando parlo di biotecnologie parlo di un mondo molto ampio, perché ci sono le biotecnologie farmaceutiche, ma ci sono quelle che si rifanno all'ambiente, ci sono quelle che si rifanno all'alimentare, cioè le biotecnologie sono un qualche cosa di veramente trasversale. Le figure che noi stiamo costruendo sono cambiate anche nel tempo. Noi abbiamo fatto un primo corso che era strettamente biotech, poi abbiamo fatto partire un nuovo corso che va sul biomedicale, quindi è già una declinazione, e recentemente è partito un corso sulla green chemistry, sull'economia circolare, dove il biotech è uno strumento basilare. Anche noi non siamo rimasti ancorati là che è stato dato e continueremo. Non per niente ci interfacciamo con le aziende, capiamo le loro esigenze, e quando parlo di esigenze delle aziende non parlo solo di quelle farmaceutiche, ma parlo di chi lavora e chi utilizza il mondo delle biotecnologie.